75% ripete spesso lei, ma c'è il 25% per arrivare alla perfezione. Che non si arriva mai. Non si arriva mai. Ma allora diciamo per questo 24% per rasentare la perfezione, cosa le serve? La capacità di attaccare meglio o di difendere meglio? L'interpretazione dei singoli o, come dire, una coesione alla quale si arriva nel tempo? Io credo che una coesione è la chiave, l'equilibrio sempre ha bisogno di tempo. Una squadra come la nostra che nella fase offensiva è pericolosa, ma nella fase difensiva lo sta facendo bene lo stesso, poteva dirsi che ha equilibrio, ma questa coesione, questo sapere che dobbiamo fare in ogni situazione in campo ancora manca, è una questione di tempo. Alors vous dites souvent que votre équipe est à 75%, il manque encore 25%, voire 24%, puisque la perfection est toujours impossible à atteindre. Qu'est-ce qui manque d'après vous à votre équipe pour arriver à ces 99% d'un point de vue offensif, d'un point de vue défensif, au niveau individuel, au niveau de la cohésion de groupe? Oui, je pense que c'est au niveau de la cohésion de groupe peut-être. Il faut trouver un équilibre, ce qui n'est pas facile, cela requiert du temps. On est dangereux en attaque, on fait bien attention en défense, certes, mais trouver une cohésion de groupe, c'est quelque chose qui est très important. Il va falloir du temps pour le trouver, mais on va s'y atteler en tout cas lors des prochaines semaines. Radio Kiss Kiss. Eccoci qui, buongiorno mister, io vorrei soffermarmi sulla situazione in classifica del gruppo F di questa Champions League, perché c'è una situazione praticamente di totale equilibrio tra Napoli, Arsenal e Borussia Dortmund nei punti di classifica, nel computo delle partite vinte, perso, pareggiate. A questo punto entra in ballo la differenza reti e in questo il Napoli ha un piccolo gap, perché si ritrova con un gol subito in più rispetto ad Arsenal e Borussia, un gol segnato in meno rispetto all'Arsenal, 2 in meno rispetto al Borussia Dortmund. Ha chiesto ai suoi giocatori di migliorare la differenza reti, magari già domani sera con l'Olympique di Marsiglia? No. Alors on a vu que... No, perché è chiaro che dobbiamo vincere, basta. Dopo, prima una partita si dice no, dobbiamo fare questo, dobbiamo vincere la partita, esci dopo, la partita va bene, vediamo, ma chiaramente credo che sarà tra noi, tra le tre squadre, la differenza non conta troppo, contro il Marsiglia si fa uno meno, uno in più, ma dico un'altra volta, la prima cosa, la priorità è vincere la partita e dopo facciamo i numeri. On a vu qu'au niveau du classement, la situation est très équilibrée, puisque vous avez toutes les trois équipes 6 points, avec le Borussia et Arsenal. Donc, est-ce que vous avez demandé, par exemple, à vos joueurs de marquer plus de buts face à Marseille pour essayer de rééquilibrer, d'avoir une meilleure différence de buts? Non, je n'ai pas demandé. Essayons déjà de gagner cette rencontre, c'est la chose la plus importante. Après, on verra, selon le déroulement de la rencontre, si on pourra marquer plus de buts ou pas, si on peut marquer plus de buts ou pas. De toute façon, la différence se fait entre les trois équipes, donc il sera important surtout de marquer des buts contre le Borussia et Arsenal. Donc je le répète, déjà il faudra qu'on gagne demain le match, c'est la chose la plus importante, et puis après on y pensera à la différence de buts. Canale 21. Salve mister, sono qua. Secondo lei è più difficile passare questo girone di Champions oppure la corsa a 3 con Roma e Juve per lo scudetto? È diverso perché la Champions, un girone così, sono adesso 6 partite, no? Alla fine non è tanto. Il campionato sempre sono tante partite, tanti mesi che può avere infortuni e ancora un po' di tempo. Il girone, un mese, 2 mesi di un giocatore può fare la differenza. Insomma, è più difficile sempre vincere il campionato, ma sì, parliamo di corto tempo, non so se è così. Chiaramente la Champions del girone è difficilissima, tutte e due sono difficili. Est-il plus dur de sortir de ce groupe d'après vous ou de remporter le Scudetto dans cette course à 3 avec la Juve et la Roma? Ça dépend, vous savez, la Ligue des Champions, dans le groupe il y a 6 matchs, c'est très peu, donc il faut être au maximum tout de suite.
il faut être performant tout de suite. Le championnat, il y a toujours un peu de temps, même lorsque on a des blessés, on enregistre ensuite leurs renforts, s'ils sont dehors pendant un mois ou deux. En Champions League, on n'a pas le temps de récupérer nos blessés et nos forces vives. Donc c'est plus dur de ce point de vue-là. Après, c'est vrai que gagner le championnat, c'est très dur également, c'est très difficile. Mais je pense que c'est difficile dans les deux cas. Donc c'est dur de la même façon. Repubblica. Buongiorno. Che Marzia si aspetta domani? Ha detto Maggio prima, è una squadra che ha qualità, i singoli sono giocatori di buon livello, fisicamente è una squadra forte, adesso le manca un po' di fiducia in se stessi, ma sicuro che sono pericolosi. È una partita per noi che dobbiamo affrontare con la mentalità giusta, dobbiamo pensare che l'inizio sarà difficile, loro devono dimostrare il suo valore, la sua qualità e noi tutti aspettano che sicuro che vinciamo e non è così. Dobbiamo sapere che giochiamo contro una squadra che ha livello, che ha qualità e una squadra che soprattutto nella ripartenza hanno giocatori con velocità che possono fare la differenza. À quel OM vous attendez-vous demain? Comme l'a dit Maggio précédemment, c'est une équipe qui a de grandes qualités, aussi bien d'un point de vue individuel que également physique. Il leur manque peut-être un peu de confiance actuellement, mais c'est une équipe qui reste une excellente équipe et qui peut nous mettre en danger. Il faut vraiment que demain, lorsque l'on entrera sur le terrain, on soit conscient qu'une rude bataille nous attend. Eux, ils vont essayer de montrer toutes leurs valeurs, toutes les qualités qu'ils ont. Ça va être donc très dur pour nous. Tout le monde surtout s'attend à ce qu'on gagne ce match, donc ça rend la victoire encore plus difficile. Et en contre-attaque, ils ont des joueurs qui sont très rapides et très dangereux, donc il va falloir être très attentif. Corriere del Mezzogiorno. Buongiorno. Buongiorno. Mister, lei a Napoli ha ricevuto parecchie investiture, alcune delle quali anche extracalcistiche, no? L'ultima in ordine di tempo è quella di Santo. Le chiedevo che effetto le fa intanto vedere una copertina, immagino lei l'abbia vista con Benitez come San Gennaro, e soprattutto se si sente a questo punto anche attrezzato per fare miracoli, no? Soprattutto in Champions League. Sempre un orgoglio quando si parla bene di te, questo mi sembra eccessivo, ma in questo caso non posso cambiarlo e preferisco fare il mio lavoro, così alla fine qualcuno dirà no, era vero, era così. Ma non parliamo qui di miracolo, parliamo di lavorare bene, di un gruppo di giocatori che si impegnano ogni giorno e così si può arrivare lontano. È una questione di lavoro, di fiducia, di coerenza, come ho detto prima, e questa è la chiave. Credo che tutti qua che aiutano possono fare la differenza ogni giorno. Vous avez reçu depuis que votre arrivée à Naples différentes gratifications qui ne concernent pas forcément le football. On vous a même élevé au rang de saint. Quel effet cela vous fait-il d'être comparé à un saint comme San Gennaro par exemple? Est-ce que vous êtes capable de faire des miracles? Oui, ça me fait toujours honneur certes, mais je trouve que c'est excessif. Ce que je souhaite faire, c'est bien faire mon travail, c'est la chose la plus importante. Je ne veux pas parler de miracles. Je pense plutôt que la chose importante, c'est le travail, le fait que mes joueurs bossent bien l'entraînement, car je pense que de cette manière, nous arriverons loin. Donc, il y a trois choses très importantes à mes yeux, la confiance, le travail et la cohérence. Et tous nos joueurs peuvent faire la différence, et c'est ainsi que nous parviendrons à obtenir de bons résultats. Sport 1. Eccoci, buongiorno mister, ciao. Davvero sono così tante le affinità di questa piazza con Liverpool? Perché detto così poi, lo sai bene, no? Il tifoso va subito a pensare il mister ci è riuscito a Liverpool nella grande impresa, perché non possiamo crederci anche noi qui a Napoli? Miracolo. Guarda la partita la finale della FA Cup con il West Ham a Cardiff, che facevano le tifosi. Ricordate questo, guardalo perché portavano una immagine simile a questa. La similitudine è abbastanza in tante cose, la mentalità della città, la mentalità dei giocatori che lavorano. Questo non era un miracolo, era lavoro, qui la strada è simile, vediamo se possiamo arrivare alla stessa conclusione. Il y a beaucoup d'affinités, beaucoup de